Una vendemmia anticipata che però prelude ad una buona annata per i vini liguri, una vendemmia in condizioni complesse a causa di cinghiali, caprioli, daini, insomma, tutti quegli animali selvatici sempre meno inclini a spaventarsi di fronte all'uomo e sempre più presenti, con tutti i danni che questo comporta sui terreni coltivati anche a vigna e con oneri importanti per i viticoltori. Cosa fa Regione Liguria per loro? Abbiamo messo a bando circa 1 milione di euro per diciamo così, realizzare le cosiddette recinzioni. Abbiamo anche ritoccato la norma che prevedeva i paletti di legno, li abbiamo sostituiti con i tondini di ferro proprio per velocizzare quelle che sono le pratiche proprio di impianto. È un contributo al 50% proprio per la realizzazione di interventi di recinzione. Vengono ristorati anche i cosiddetti hobbisti, chi non fa l'imprenditore agricolo a titolo principale. Fra i contributi per le recinzioni e per risarcire i danni da ungulati ci sono quelli che arrivano dai tesserini venatori in calo negli ultimi anni. Possiamo anche comprendere quello che è il nervosismo da parte degli imprenditori, soprattutto in questo periodo di raccolta per quanto riguarda l'uva, però tutte le misure che abbiamo a disposizione, sia economiche che anche di impianto, le abbiamo sempre messe a disposizione. C'è poi un tema estremamente complesso ed è quello della burocrazia. Qui per Regione Liguria lo snellimento delle procedure deve essere verticale non solo per gli agricoltori ma anche per gli enti che devono applicare norme non loro. E se ci sono dei criteri che ci impone la Commissione europea o il Ministero, non possiamo far altro che applicarli. Lo snellimento di alcune procedure ci consente a noi assessori regionali di poter distribuire sul territorio quei denari, comunque aprire quelle misure con una tempistica abbastanza certa e far girare poi le economie e con tutte le addizionali che le economie producono, avere dei benefici anche come Regione Liguria. A breve il tavolo vitivinicolo tornerà a riunirsi. Già esistono questi tavoli dove vengono calendarizzati delle riunioni e, diciamo così, viene messo ogni volta all'ordine del giorno tutte quelle che sono le problematiche attuali, ma soprattutto le proposte.